Non ce la faccio più. Io voglio essere felice. Qual è la chiave? È chiave della felicità. Forse questa la chiave è giusta. Io mi sentivo solo. Adesso così non mi sento solo. Vado dove mi dicono loro. Faccio quello che dicono loro. Tutto quello che dicono loro. Il lucchetto non si apre. La chiave è la felicità. Qual è? Come riempio questa solitudine? Come faccio per non sentire il vuoto? Io non voglio sentire il vuoto. Non mangiare. Anzi, non mangia. Mangia. Forse è questa la chiave della felicità. Se adesso qui. Mangia. Non mangiare. Anzi, non mangia. No, non mangiare. Forse è questa la chiave della felicità. L'ho trovata. Forse è questa la chiave della felicità. Il lucchetto della felicità. Forse è questa la chiave della felicità. Forse è questa la felicità. Mangia. Non mangiare. Mangia, mangia. Non mangiare, non mangiare. Eppure, no, non è neanche questo Ma chi è felice? Allora chi è che sorride in questo mondo? Loro sono felici Loro ridono In loro non si vede il dolore Non si vede il dolore Forse è questa la chiave della felicità Non devo vedere il dolore Non devo sentire il vuoto Non devo far vedere Voglio essere come loro Voglio fare come loro Con quella borsa Con quella maglia Con quel telefono Con quello stile di vita Con quel tatuaggio Con quel piercing Con quel È stretto però Però così non si vede Così quando mi guardo allo specchio Credo di essere Finalmente felice Forse è questa la chiave della felicità Forse è questa la chiave della felicità Con la maschera Con la maschera Con la maschera Devo mettere la maschera Devo avere la maschera Adesso sono questa Adesso sono così Gli altri così mi guardano Per gli altri così valgo Sono importanti Sì forse è questa la chiave della felicità Così il lucchetto si aprirà No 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 Non è neanche questa Ma qual è la chiave della felicità Qual è Chi è che in questo mondo Balla libero Balla felice Chi è che in questo mondo È davvero leggero Ecco Loro sì Eccoli Loro sono felici Finalmente Ho capito qual è la chiave della felicità E Quora lo sento Eccola Mi sento adesso felice Con un tiro Due tiri Ballatelo ora con me Hola Eee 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 Con questo casino finalmente non sento Quel silenzio L'ho trovata È lei È lei Ora apro È la felicità Dai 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 Apriti lucchetto Apriti Apriti No Come No Che pesantezza Che pesantezza Adesso sono pure schiava di questo Non ce la faccio più Io voglio essere felice Mi sento tirare le dipendenze, le relazioni Eppure questo vuoto mi divora Non ce la faccio più Non ce la faccio più Non ce la faccio Non ce la faccio Questo vuoto è più grande di me Basta Voglio essere libera E allora qual è la chiave giusta? Forse Sì Forse è questa la chiave giusta La libertà Prova la chiave Sì Liberi Finalmente Liberi Freedom Libertà Eccola che è giusta Libertà Ora Il ballo libera Ora Sì Che sono libera Guardate Dipendenze Lei è libera Guardate tutti Lei è libera Tutti Tutti È la chiave della tua libertà La libertà Passare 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 Nelle relazioni Che non ti fanno vivere Passare Libertà Passare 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 Ecco sì, noi siamo a Nuovi Orizzonti, ringraziamo Valentina per la sua splendida interpretazione per due volte di fila. Grazie Valentina, un applauso a tutti i ragazzi. Ecco, noi siamo questa associazione che vuole proprio gridare, vuole dire che la libertà è possibile. Se tu la scegli, se tu la vuoi, se tu cerchi la vita, lei si lascia trovare.